atto di completo abbandono a Maria Santissima. O dolce Vergine Maria, mia augusta sovrana, mia amabile padrona, mia buona e amatissima madre, in voi ho posto ogni mia speranza e non sarò confuso. O dolce Vergine Maria, io credo fermamente che dall'alto del cielo vegliate giorno e notte su di me e su quelli che sperano in voi. Sono così intimamente convinto che nulla potrà mai mancare a chi tutto aspetta da voi, che ho deciso di vivere per l'avvenire senza alcuna preoccupazione e di riversare interamente su di voi ogni mia inquietudine. O dolce Vergine Maria, voi mi avete costituito nella più incrollabile confidenza. Grazie, mille volte grazie di un favore così prezioso. Io riposerò d'ora innanzi in pace, poggiato sul vostro cuore purissimo. Non penserò che ad amarvi e ad obbedirvi, mentre voi, da buona mamma, vi incaricherete degli interessi più cari del vostro povero figlio. O dolce Vergine Maria, cerchino pure gli altri la felicità nelle loro ricchezze, nei loro talenti. Si appoggi pure chi vuole sull'innocenza della sua vita o sul rigore delle sue penitenze o sul fervore delle sue preghiere o sul gran numero delle sue opere buone. Per me, o madre mia, dopo Dio, non spero che in voi. E tutto il fondamento della mia confidenza sarà questa stessa fiducia che voi mi avete dato nella vostra materna bontà. O dolce Vergine Maria, i malvagi potranno togliermi la reputazione e quel poco di beni che possiedo. Le malattie potranno togliermi le forze e la possibilità esterna di servirvi. Potrò io stesso, ahimè, o mia tenera madre, perdere la vostra buona grazia col peccato, ma la mia amorosa confidenza nella vostra materna bontà mai. Oh no, questa non la perderò mai fino all'ultimo respiro. Tutti gli sforzi dell'inferno non me la potranno rapire. Io morrò, oh buona mia madre, ripetendo mille volte il vostro nome benedetto, poggiando sul vostro cuore immacolato ogni mia speranza. E perché io sono così fermamente sicuro di sperare sempre in voi, se non perché voi stessa, o dolcissima Vergine, mi avete insegnato che siete misericordia e nient'altro che misericordia. Io sono dunque sicuro, o mia amabilissima Maria, di sempre invocarvi, perché sempre voi mi consolerete, di sempre ringraziarvi, perché sempre voi mi soccorrerete, di sempre servirvi, perché sempre voi mi aiuterete a farlo, di sempre amarvi, perché voi sempre mi amerete, di sempre ottenere tutto da voi, perché sempre il vostro liberale amore sorpasserà ogni mia aspettativa. Sì, è da voi sola, dolce Vergine, che malgrado le mie colpe spero e aspetto l'unico bene che desidero, l'unione a Gesù nel tempo e nell'eternità. Da voi sola, perché siete voi che Gesù ha scelto per dispensarmi tutte le sue grazie e condurmi sicuramente a Lui. Sì, o madre mia, siete voi che dopo avermi insegnato a compatire le umiliazioni e i dolori del vostro divin figlio, mi introdurrete nella sua gloria e mi farete partecipe della sua felicità per lodarlo e benedirlo vicino a voi e con voi nei secoli dei secoli. Ecco la mia più grande fiducia e tutta la ragione della mia speranza.